O vediamo se si parte, se questo oscio ci manda fuori, via! No, vieni, vieni, Lapo, vieni via, vieni qua, se no è un vien qua lui! Faccio il soffio, ho una vipera! Si becchia! Ah, vai! Questa guancia! No, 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 se no mi vola nella strada, dai, fa la forma lunga a questo, poi a dove vai? Dai, dai, passa, passa, dai, va! Sedi, scopo! Non è diventato proprio prepotente! Dai, andiamo, andiamo! Ciao, merda! Merda! E che casino mi fa? Meglio, merda! Eh, merda bisogna amare!